Spalancatemi amici, inghiottitemi poi, tombe di un velcro, che d'un rosso l'eterno portomacchiato il funimano volco. Per tutto l'onore, guerriero amatore, sta meglio, sta meglio sepolto, sta meglio, sta meglio sepolto. Chi crederia che quell'Achille, anzi, fra coro di donzelle, femminato in belle, ma messo già atterrato nel giocoso steccato, fu da scherzo la giostra, ma codardia sovente, ma presso in vita gente da scherzo anche si mostra. Io che d'invito il nome, io che di tante, tante ornai, palme, trofei, gli altari degli dèi, come essere poco alla mia donna avante, ritorno già battuto e vi ripeso amante. O boi della mia donna, occhi belli, occhi belli e ridenti. All'asso, io non credea che tanto esser dovea il vostro riso per vinto rimirarmi in questo gioco darmi. E sai se la mia donna spesosa oggi ridea, in vedere quel bellissimo garzone meco, stretto attenzione. O Dio, che scoppio di celosa rabbia, temo che ella non l'abbia, cangiando il primo affetto per mio rivale e suo campione. Ma questo è un consolo che porta il crudo, il satogliato Achille, un grande odio alla gonna e volto all'armi non lo travaglia più pensier di donna. Io me ne riedo, io me ne riedo in corte. Che dirò? Che dirò per mia scusa se la mia donna dimiltà, ma cosa? Che dirò? Che dirò? Che dirò? che Marte io l'ho creduto in sembianza da Achille che non gli avrei ceduto. Che non gli avrei, non gli avrei, non gli avrei ceduto. Come? Come? Grazie a tutti.